Cosa succede quando l'arte di regime diventa oggetto di satira? Quando la propaganda invece di convincere viene smontata con ironia? Oggi parliamo della Soz Art, il movimento che ha portato la pop art oltre la cortina di ferro, trasformando i miti del socialismo in strumenti di libertà artistica. La Soz Art o Soz Art è un movimento artistico nato in Unione Sovietica negli anni 70, ispirato alla pop art americana, ma con un obiettivo completamente diverso. Se la pop art celebrava e criticava il consumismo dell'Occidente, la Soz Art faceva lo stesso con il linguaggio della propaganda sovietica. Era una forma di arte concettuale e satirica che usava i simboli del potere, falce e martello, ritratti di Lenin e slogan comunisti per svelarne l'assurdità e il vuoto ideologico. In breve, la Soz Art prendeva il linguaggio del regime e lo rivoltava contro se stesso. I fondatori della Soz Art furono Vitali Komar e Alexander Melamid, due artisti russi nati negli anni 40. Nel 1974 iniziarono a collaborare per creare immagini parodiche dei miti sovietici. Lenin che sorride come una star hollywoodiana, falci e martelli dipinti come loghi pubblicitari, slogan del partito trasformati in poesie assurde. Accanto a loro si unirono artisti come Erik Bulatov e Ilya Kabakov, Leonid Sokov e Boris Orlov, che condivisero la stessa missione: smontare la retorica del potere attraverso l'ironia visiva. La Soz Art nasce nella Mosca degli anni 70, in piena epoca brezhneviana, un periodo segnato da stagnazione politica e censura culturale, in un'Unione Sovietica che imponeva il realismo socialista come unica forma artistica ammessa. Questi artisti operavano in clandestinità, spesso esponendo in appartamenti privati o spazi segreti. Il loro linguaggio era pericoloso perché metteva in ridicolo il potere stesso. Le loro opere circolavano come un sussurro ironico, una forma di resistenza intellettuale. La Soz Art nasce a Mosca, ma presto supera i confini dell'URSS. Negli anni '80 molti artisti, tra cui Komar e Melamid, emigrano in Occidente, portando con sé questo nuovo linguaggio critico. Le loro mostre a New York, Parigi e Berlino fecero conoscere al mondo una nuova forma di pop art, non più basata su Coca-Cola e Marilyn, ma su Lenin, Stalin e le promesse fallite del comunismo. La Soz Art diventò così il ponte ironico tra Oriente e Occidente, una riflessione globale sulla manipolazione delle immagini e del potere. Perché la Soz Art è così importante? Perché ci ricorda che l'immagine è sempre politica. Ogni manifesto, ogni logo, ogni slogan è una forma di controllo e l'artista, smontandoli con ironia, può restituire allo spettatore la libertà di pensare. La Soz Art fu un atto di ribellione estetica e intellettuale che aprì la strada all'arte concettuale post-sovietica e ai linguaggi critici contemporanei. Oggi le sue opere ci parlano ancora del potere delle immagini e del coraggio di chi osa ridere del potere. La Soz Art ci insegna che anche nei luoghi più chiusi la creatività trova la sua via di fuga e che ridere a volte è il gesto più rivoluzionario. Se ti è piaciuto il video, iscriviti al canale, lascia like e condividilo con i tuoi amici. Un saluto e al prossimo video di Arte Esplorando.